Non c'è da Robiamo tutto no? Si Cazzo qui Giuggei, hai già saputo eh Cazzo? E facci queste storie a questo Cazzo sapete questo è il miliardario Questo è il miliardario E questo sta ci E mi dà i miei primi soldi dice Si La via Il nostro servito sta a fare una idea Come in viva che incontri Cazzo? Chi Che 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 e e e e e e come cazzo è? eh vabbè vabbè giurami così ma va chi è vero? va ti capiti sempre le frecce porco oddio non è questo fermo, fermo un'altra pallarano il suo dubbio segnalare il furgone da una sola guardi la misa freccia sta imbrugliato tutto lì ma ragazzi stai a vedere queste frecce con chi è il cazzo? oh cazzo è un indiano vincere, vincere una e mezzo non si immagini ah non lo voglio al pegnato ma che cazzo è? ma che cazzo è? ah non lo voglio non lo vado a cancellare tanto ma tanto sono intorno a questo ah non ho chiusato non c'è mannaggia ah prima ah prima che lo staccavo ah vedi è a cesta ah prima che lo staccavo ah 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 ah